Stavi sul davanzale alla mia finestra, ti credevo un'altra specie, ti credevo capace di farmi sognare, credevo avessi migliaia di storie da raccontare, ti ho curata, ma poi ho scoperto che non eri come volevo e ti ho abbandonata, ti ho lasciata cadere, sembravi non volere morire, sembravi afflosciarti e inciampare nel vaso di plastica senza mai appassire, attraverso il vetro la pioggia non poteva nutrire, ultimo atto di commozione appoggiata sul tavolo giù in cortile, era novembre, adesso tu prosperi verde e urticante come una canzone, una storia sola fondamentale, sorella ortica, sei venuta nella mia vita a raccontare una storia semplice, la tua storia amica, la storia di un fiore temuto, disprezzato, considerato beffardo e velenoso, preso a calci, dimenticato, magari mutilato, che ha dovuto difendersi, che ha imparato a non morire.